La Ponte Nifici Questa è grossa, bella. Ora si. A posto. Vai, vai, vai! Terra, forse, ragazzo! Che ti dicevo oggi? Forse la fix. Oh, capisci! Ficca che parte! Forse ci farò, no? Vedi che stai girando? La metti in acqua, eh? Terra, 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 Terra. Il ritiro non mi da lasciare mai qua. Cosa? No, no. Dov'è il detacchio? No, no. Mi hai seguito. No, non ti dobbiamo andare. Non ti dobbiamo andare. Ti dobbiamo andare, ti dobbiamo andare, prendi! No, va anche. Non ci dobbiamo andare. No, va anche, non ci dobbiamo andare a stare. Mi prendo qua, ti ho fatto? No, lei non prendo qua. No, bravo, te l'ho fatto. Te l'ho fatto. Così, così, oh no Vieni, cominciamo così Sì, avrei una lada per fare Sì, è tutto Allora, dovevo togliere questa? No, doveva l'altra? Sì, la vengono, la vengono, la vengono Oh, ma perché tu vengono tirati? Dai, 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 dai Vengono tirati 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.